Il vento soffia sull'inversione del camera sopra l'odio Il vento soffia sull'inversione camera meno buono E' un'esplosione del camera soffia sull'inversione camera Sono un'esplosione della camera Io non sono un'esplosione E' un'esplosione della camera Io non ho il sacco di raccini E' un'esplosione della camera E' un'esplosione della camera Dove si tratta di potere, si tratta di potere, si tratta di potere, ok? Oh, e se lo puoi faremo, allora. Vieni, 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 vieni! Il mio piattolo è decimante. Quindi ragazzi, giustamente, dite l'altra voce perché stanno qui e non sentono. Il vento soffia tutte le persone che hanno lasciata. Non so, ancora il silenzio sulla propria, quindi... ...la nome sul ginocchio. Io non ho la tua scopo! Ma non ho la tua scopo! Ma non ho la tua scopo! Che scopo! Non ho la tua scopo! Allora, non ho la scopo! Allora, il vento soffia, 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 porta gli orecchini, io lo posso dire, che bellezza vedete sopra le ragazze, sembravi un gruppo di macchina, mezza lunga, il vento soffia, le persone che hanno preso un aereo, io, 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 il vento soffia, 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 Silenzio! Iberto soffia su tutte le lezioni reali Dimi, siete molti reali! Vieni! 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 Sono da teoretti! Io non sono da teoretti! Che classe mamma! Ma sì, ma come vuoi questo? Vai Sara! Vieni! Il gioco si fa duro! Il vento soffia, sottili, Si... Avogna... Vieni che dà a stai? Posso non posso non posso? Non posso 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 non posso? Che cosa? Vai in un po' bene quella palla, no? Che domani ti riposiamo la venta Io non posso di sentire anche sottili il vento soffia su chi vuole vuole una canza allora il vento soffia tutti i giorni a mangiare una pizza il vento soffia su chi vuole saltare il vento soffia su chi ha voglia di saltare l'estate il vento soffia su chi ha voglia di giocare érieur gli ultimi tre no ma gli ultimi c ma seguiamo Il vento soffia su chi è gentile? Il vento soffia su chi ha una passione. Il vento soffia su chi ha due lecce. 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 Il vento soffia. Il vento soffia sulle persone che almeno una volta nella loro vita hanno scritto una lettera d'amore. Il vento soffia sulle persone che nell'ultimo mese hanno mitigato di qualcuno. Il vento soffia sulle persone che hanno riso a una barzelletta l'altro ieri. L'altro ieri. Era molto restrittiva come consegna. L'altro ieri. Neanche ieri. L'altro ieri. L'altro ieri che hanno assaggiato i panzerotti. Quante volte? Ci aspettavamo tutti. Come la mettiamo? Il vento soffia sulle persone che hanno le stringhe. Le stringhe ancora no! No! Io! Ah, maledizione. L'ho vista bicia ora. Il vento soffia. Su chi è nonna? Ce ne va bene. Gioco forte. Il vento soffia sulle persone che hanno il fianco nell'ultima settimana. A me lo è due. Eh sì. Però te la sei goduta come consegna. Beh, ti sei nutrita di quella consegna. È bello, è bello. Allora, il vento soffia. Su chi si è scolgato a lei una volta. Scusa. Vai, nemmeno una volta. Dai, ce la soffia! Vai! Non potete risolvermi. Ma già, è vero. No. Non si può? No. No. Sulla propria no. Il vento soffia. Soffia? Su tutte le persone in questo momento felici. Io sono felice! Io sono felice! Sono! No! Muore! Le ultime tre. È il pezzo della felicità. È il pezzo della felicità. Ok, a me? Sì. Il vento soffia sulle persone che hanno il fianco sulle riempie. Il vento soffia sulle persone che hanno dei riempianti. Io dei riempianti? Io non voglio finire con dei riempianti! Oh, Dio. Come diventa piccola quella sedia quando è il sale lontano. Come l'ha? Il vento soffia sulle persone che ieri hanno pregato. pregato. E te stavi ancora pregando, giustamente? Il vento soffia sulle persone che dentro di sé sono del ventino. Cazzo! No, Bastiano! Ho provato a giocare di spalla, ma non c'avevo storia. Giocare la verbo? Eh, no. Ecco, vedi, questo è vero se il verbo. Va bene. Il vento soffia sulle persone che hanno avuto un'adolescenza felice. Adolescenza felice. Il vento soffia sulle persone che hanno mangiato i broccoli e l'ultimo mese. E anche scalpitavale con una consegna così, chi non si alza? I broccoli e l'ultimo mese. Il vento soffia sulle persone che hanno mangiato la pasta asciutta. Il vento soffia sulle persone che l'ultimo mese... e l'ultimo mese... e l'ultimo mese hanno fatto una cosa maleducata. Io le faccio spesso, le cose maleducate. Sì, però chiudiamo, vai, chiudi. Il vento soffia sulle persone che... Il vento soffia. Il vento soffia. Sulle persone che nell'ultimo mese... hanno abbracciato qualcuno. Vai, vai, bello, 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 buono, buono, grazie. Va bene, va bene, bravi, bravi.